esco dalla finestra canzone esco dalla finestra fuggo volo via per aver troppo a lungo coltivato i fiori della mia immaturità e i sogni che han formato la mia realtà per aver cercato un po di tenerezza negli occhi di una bambola di pezza che mi guarda e sorride dall'oscurità e non sa il mio coraggio e la mia aviltà esco dalla finestra fuggo volo via il vento scioglie sogni dai miei capelli li trasporta lontano nuvole a brandelli fino ai pascoli tristi di malinconia mi alzerò sopra il mare per dimenticare con il sole negli occhi per non ricordare ciò che invece vorrei ritornare a volare sì come un soffione nei pensieri tuoi i fiori che coltivo all'ombra del mio cuore sono passi in cerca del tuo passo chiaro ogni petalo è un segno sul cammino amaro una perla di pioggia sulla veste tua una perla di pioggia dalla veste tua brilla sulla mia mano come un desiderio come un pegno leggero che conserverò che non voglio smarrire no che no i fiori della mia immaturità sono cresciuti intrecciati ai tuoi capelli ed il loro profumo mi ricorda il tuo e nei loro colori vedo il volto tuo impigliati ad un ramo piangono i sogni nel profondo di un bosco buio e senza via per andarli a cercare butto al vento il cuore esco dalla finestra fuggo volo via